venire. Sbrighiamoci perché appena iniziato il mio giro e come vedi ho fretta. Proprio a me io cominciò, vedete che scalogna. Ti ripeto che è il tuo turno. Andiamo. A morte, a morte, a morte, una vita a morte. Ma tu sei per buono stamattina. Giovanni Pigliari, c'entra, filo. Che si va tu posto prima tu? A morte, una vita a morte. Senti Gianni, mi senti? Sei vissuto prima. Ma non stai vissuto mai. Buona gente, a quanti viaggi salvato? E poi nessuno voi è pronta a sicuro. Sempre pronta a pigliare e vai a dare. Giù bene fai, giù male a cuore. Aiutate, ci sta. Chi sei? Ma se non fa fatica a scaldare un Non possono vedermi. È un tuo privilegio. Lo hai dimenticato. O forse pensavi di evitarmi solo perché ti sono comare? Almeno lui va a vedere guarda, la vista pure per tenere, con un quadro di un creatore, tutto lo compariamo due. Ecco miseria, no, vai la cavolo, dita! Ma non mi scegliesti proprio perché non facevo distinzione tra i uomini. Te lo ripeto, è il tuo turno. Andiamo. Signora, ma non io riesco, e che si sta fuori di stai! Hai ragione! È arrivato uno domani, è giusto, tutta a morire, e vabbè! Si nasce per morire. Bravo. Vedo che hai capito. Se pensi. Vabbè, io sono pronto, però volesse stato un piacere. Prima di lasciare sta terra, volesse fare una bella mangiata domenica. Mele. Mele? Me. Ma come? Mele? Ma chi stai quasi? Che niente facesse il cibo. Quasi. Su che la nuca? Ma non lo saccio. Non so più la rete. Quella il basta là. Sai che c'è? E poi dice 2, 3, una vicina mia, va. Mentre mi pare, a così, cammananna, c'è mangiando. Se ciò può farti piacere, ti accontenterò. Ma vedi che si passa. Sai. Voglio dire, che ci sai in goppa all'alba ci resta attaccata. Morta maledetta! Resti attaccata e tu non ci scendere! Ma che dicono? Morri da morte! Però vedete libero! Guarda!
vai. Ja così la notte, rumanente attaccata a noi, passando un buon freno sfortunato, e la gente si scordava. Senza la morte, miseria non faceva più miedo. Io dicendo che ricchi e stanco, poi non ce la faceva più. Con un mondo si nasceva sulla vita. I vecchi si facevano sempre più piccoli. Si faceva addirittura peggio che nessuno si voleva più scusare. Poca notte sei formata, hanno voglia di campare. Alla via per tutte case, suono, festa, balle e spade. Non bastare una campana per far vedere alla gente che lo tempo per tant'anni chi non può stare a girare. Quando mai può capitare che chi a lei può capire a chi invece sta a soffrire? È la legge della vita e nessuna può cambiare. C'è sta gente che è felice di campare tutta la vita, più nessuno sa che cosa che significa morire. Chi morite che non può che la morte sarà a pensare? Chi sul mondo si è imbriagata e non può più ragionare. Chi sul mondo si è imbriagata e non può più ragionare. Udite, udite! Sì, ma che immagino! Ma bene, faccio sentire. Udite, udite! Mi volevo sentire, ma tu quando vai? Sì, ma faccio una cosa. E lì, portano un bicchiere d'acqua, forse sanno picchia. Udite, udite! Per udite! Udite! Udite, udite! Alla veranda. Sì, ma si spizzano stanotte. Che dici? Udite? Tutte queste. Quasi capite? Queste tale proprio. Non è tale quale. Fino a vedere. Ma sì, Udite? Udite. non è tale quale. Avanza, vai, tale qua. Ieri a così scrivere, ma si raccontano. Udite? Udite. Però ordine. Mezz'aria, lascia stare, ma non è mestiere pubblico. Ah. E sta che non voglio vedere la risa. Sta zitta a me, va. A me cara, aveva la jeans. O lettera. Leggi. Per ordine sovrano e per volontà divina, in fonte miseria tutte le contrade si fa divieto assoluto di contrarre matrimonio. Tu capisci? E poi mi ci uno non si può più sposare. Fino al giorno in cui la morta rimarrà legata al mito. Ogni disubbidienza verrà punita mediante decapitazione.
ma chi la libererà? È difficile. È difficile. L'uomo, se prova il potere, una volta sola, non lo vorrà stare più. È come andare addirittura un coppa alla morte, lo fa sempre un duro. E poi la vita, zumpata, cantata, abballata, malabuia, riesce forza fortunata, e poi la vita, zumpata, cantata, abballata. Col pacco mi stanno passando un cofre nel mezzo d'uomo. Ma com'è possibile che non riesce a liberarsi? Ma che colpa n'ha che lascia ingannare? La colpa è che compare di sé. Se non la faccio scendere, stanno proprio a rovinare. Tuttavia stampa la morte, ricordavano una lì. Se non scesse morisse come tanto tempo fa. Sasha che se mano dice tu, sta sicura se Ma potevo rimanere così? Quali si potevano scusare? ma devo fare pazienza. Se la legge a cui sta stabilito, quella terra prima o dopo tutto s'acconcio. Ma la morte sta imparata, sto parlando della vita, se volesse qualcuno parla o parla. Camminare sulla terra, se la città, si fa bene già se tutto si fa senza mancare. Ma perché? Tu pure vivere all'infarto fanno l'India? Perché no? Niente. Ma non si fanno parlando, non vanno a fare un lungo bene. Ma mo che la morte sta là, pensano pure loro vengono da che pensare. E state un po' zitti, lasciamo almeno la speranza, se no ci rimane più di da stata una vita. Fare male sicuramente, se potesse aiutare, se qualcuno sa sentito se facesse avanti là. Fare male sicuramente, se potesse aiutare, se qualcuno sa sentito se facesse avanti E come avete sentito? Ma che fate? Teneva una causa. Ma prima la morte continuava a stare un po' parlata da me. Miseria campava più dalla romana. Qualcuno si dice bravo, qualcuno altro più bene. Fino a quando però, una bella mattina, Santi ha voluto la morte che avrai appreso. E con una voce disperata lo dice. Compare miseria. Compare miseria. Ti devo parlare. Non mi scusare, rassegnati! Devo farti una proposta. Facciamo, però non deve tempo. Ma chi vuole andare? Sento veloce, ma chi vuole fare scena? Ma scendi ed ascoltami. Vieni, è a tuo vantaggio. Almeno ascolta. Beh, gusto, so. Il mondo ha bisogno di me. Fammi scendere. No! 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 Mannaggia morto. Cioè, non volevo dire. Rifletti. Quando a nascere si nasce ancora, a morire nessuno muore più. Non credi che il mondo ha bisogno anche della vita? Che si dava da fare da una con Matteo? Oh, ma tu non capisci? È la fine, il caos, la rovina. Ascolta, fammi scendere e io ti farò vivere altri 20 anni. Ah, quando? La cosa che vuoi?
là laggiù, c'è bisogno pure di essa. Signore, è il tuo umile servo che ti chiama. Qua giù le cose non vanno più bene. Qua si batte castello. Più nessuno pensa alla salvezza dell'anima. Prima almeno quando uno moreva era messo in suffragio qualche soldo dei seggi e noi incassavamo, guadagnavamo. La gente ci avvicina proprio quando ha più paura e ogni tanto qualche cirocchi ne salvo male. E invece no, non ci sono rimaste neanche più occhio piccante. Perdonami signore, ma io pure già campato, Tu lo sai, i soldi belli si fanno un funerale messo Oh, e a non stanno più. oh pappone, ma che? Ma dove che non la musciatina? Capita bene. Lo so, batte a cavallo per dire. Sempre siamo dato. Ma come fai? C'è proprio un sacco vacante e tu, ma lasciami perdere. Santità, allegria, la fame è per noi, è suo collare. A proposito, ma io anche per la mia anima c'ho qualche dubbio. Io prima sapevo che morendo la mia anima saliva a te, nei tuoi regni. No, non morendo più. Ma stavano fino fuori. Ma anima, con babbo, qua siamo ricordati a nascere. Tu che cazzo? Perdonami, signore, ma che dici? Dunque, per farvi capire pure, stamattina di buono, sono cresciuti di tanto, che non ne cacci visto in mezzo alla piazza, ma fatto bene assai. Specie, in quanto ci capite di che si tratta, ha già cominciato a ridere, a ballare, a cantare, tante che avrà avuto da fuori, perché la vita è lieve e si disperò. Ma perché? Pure lì mentre la ti cagnevano, Don babbo, la morte è ritornata. Tu che stai dicendo? La morte è ritornata. Ma non mi ha pazziato così, cosa ho? Mo, a uno, si sta già ricettando un uovo di persone. Sono tanti livietti che stanno morendo, che quasi quasi, come schiatta pure, non posso accontentare tutto qua. Sarà una fatica no, ma lo carraggio di incassato. E che si sta cipicando a tutte le vecchie. Signore, aiuto il tuo povero servo. La morte fa veramente ha paura a tutto qua. Tu non va vita preoccupata, la morte si sta via da tutte le tue vie. Ma che già ti verno via. E che sto dicendo? Non tremare, per cui andrai salvo. Ecco, a fede, a come sei? Ma non è che io avessi paura, Tanto io lo so, la mia anima appartiene a lui. Solo che... Ma pare una poca a me, secco. Signore, grazie. Hai salvato la tua pecorella. Grazie, Signore. Senza più scarola e pane secco. Zio dici, Senza più scarola e pane secco. Oh. Infatti la morte, appena libera, sono parecchio bene. Ha cominciato a fare miseria e poi si niente con tutto il mondo a fare una pulizzata di tutto il prato vecchio. Ma non solo di quello, di tutta la gente che aveva scritto in televisione. Per le strade era un buttone e sei più messe cantate con macchio alla
Senti Napoli, io parlare. Senti, devo dirti una cosa importante. Ti farà piacere. Chi è? Volevo dirti. E ora non mi farò più ingannare da te. Miseria, ora è veramente il tuo turno. Andiamo. Oh,
sentimento della vita, ora quello della vendetta, e in me non devono esserci sentimenti. Si è preso il gioco di me, ma l'hai fatto per uccidere. Neanche tu hai capito che all'uomo occorre anche la morte. Io sono giusto, e lo sai bene. Gli altri non lo sanno, non vogliono capirlo. Tu dovevi capirlo. Ho avuto pietà della tua povertà e in cambio tu mi hai messo in ridicolo davanti a te. Ma la mia giustizia, anche se per una sola volta, mi porta alla vendetta. Miseria. Il nostro patto termina qui. Ora! No, ma come stai dicendo? Sta passandina. Mi stai chiedendo di portarti con me? Sì. Come me? Desideri l'amore. Sì, a voglia. Ma io ho deciso. Ecco la mia vendetta. Tu vivrai in eterno. Ovunque sarai. Dovunque ti troverò. Io ti risparmierò. Sempre. Ah, sì, Linda, hanno libro tuo. Io ti risparmierò. Sì, ti risparmierò. Affinché tu possa ricordare a te stessi e agli altri uomini il valore. Il misero valore della vita. Della vostra cara vita. No! Ecco perché dal primo giorno la miseria va comunque. E state sicuri che ce ne sta fino a quando che sta mano che si mantiene in mezzo al cielo, per stare a mano con la luna, con il sole e con gli stelle. Questa favola a cui è piaciuta, simba bella, ma stata sentita, che la miseria non è una favola, perché la miseria è vanità. Quanta creatura la soffre una fama e tanta gente ma niente darà, anche sti cosa c'ha di da pensare. Se vuoi venire qualcuna cagliare, una sacra vita in là, se ancora in ancora ci sta. Se vuoi venire qualcuna cagliare, ancora sacra la vita in là, se ancora in ancora ci sta. Se ancora in ancora ci sta. Se ancora in ancora ci sta. Cantastorie Anna Lairno, Bambino Vincenzo De Stefano, Consolata Tiziana Ippolito, Farfaniello Veronica Milante, Innamorato e mago di Milizia Alessandro Saggiomo, Patavice Mena Manna, Banditore Giuseppe Pellecchia, Don Pappone Vecchio Ciro Di Domenico, Posa Ossa Domenico Di Marino,